L'abbinamento nel mondo del vino è sicuramente una delle parti più affascinanti della degustazione. È bello pensare anche ad un abbinamento musicale, abbinare un vino con una determinata canzone. Cosa rimane e cosa ci avanza? Sono venuto a trovare un carissimo amico, nonché un produttore di vini naturali, nonché un grande musicista. Andiamo a conoscerlo, andiamo a scoprire i criteri dell'abbinamento del vino con la musica. Mi sento solo senza te. Cosa rimane e cosa ci avanza? Siamo quindi nell'azienda dalle nostre mani in compagnia dell'amico Giulio Wilson. Cerchiamo quindi allora di capire quali sono i criteri per l'abbinamento vino-musica. Pronti? Partiamo con il primo vino, dacci il tempo. One, two, e one, two, three. Gajo è un Trebbiano, che è un'uva importantissima per la Toscana. Già mi affascina la bottiglia, no? Senti, ma Gajo che significa? Perché? Gajo era il nome del mio nonno, che vuol dire esattamente chiaro di capelli. Fa affinamento solo in cemento, fermentazioni spontanee, nessuna chiarifica, nessun filtraggio. Andiamo un pochino a scoprire che cosa ci propone. Ma è particolare, perché è una vena erbacea intensa, che vira quasi sulla paglia, no? Sui fiori, sulla camomilla. Ma sa proprio di... ricorda, è quasi nostalgico, ricorda un campo di grano in autunno, quando è proprio dorato, no? Mosso un po' leggermente dal vento. Il vino è caratterizzato da una verve acida. In realtà io mi aspettavo un'avvolgenza calorica, una bella sensazione pseudocalorica, una glicerina, una rotondità, una setosità. Invece questo vino è diretto, verticale, citrico, una bella acidità. Veramente intensa, che prende prima in mezzo alla lingua e poi divampa sui lati e arriva fino a sulle guance, solleticando con questa nota quasi di agrume, no? E allora sì che è un campo di grano nostalgico della nostra infanzia, però in questo caso è accompagnato da un amico. Cosa mi abbini a livello musicale? C'è una canzone che ho scritto nel 2019, è stata cantata con un microfono valvolare che scalda la voce, il mellotron, che è uno strumento che si usava per fare gli archi una volta, questi sentori, diciamo questa atmosfera vintage, e il brano si chiama Modigliani. Passerò una vita intera a cercare nei meandri di una tela una donna colorita, ma che non voglia minestre sciapite della sera prima. E dopo inganni e tradimenti ti dipingo come un quadro d'altri tempi. Prospettive futuriste e cornici di nuove speranze su vecchie riviste. Le tue mani come ali e quegli occhi modigliani li dipingerebbe di colori, ma non direbbe mai perché. Mi sento solo senza te. Cosa rimane e cosa ci avanza? Un vecchio vinile di musica vera, chiamata gettoni ma solo la sera. Gli sguardi bagnati da un treno in partenza. Cosa rimane? Cosa ci avanza? La plastilina di un vecchio bambino. Ah, vorrei sentirti ancora vicino. Le cose vissute sono sempre più belle. I giochi per strada, tua mamma, le stelle. Nessuno sa che viaggio faremo. Ti stringerò ancora forte la mano. Adesso per sempre un gesto d'amore, questo era il mio come un quadro d'autore.